Adesso vi denunciamo tutti C'è un serpentone, io mi piacciono l'età vostra Ho perdito i serpentoni Mi lamentate se vi state rinunciando qui Quando mi dico cantare dei centuali Però Giovanni, quanti parti state arrivando voi? Siete là Ma quella è una loro C'è loro però, loro signora, loro Sì, infatti Sì, in Italia Ecco qua, chi c'ha? Buon venire Piero Morsi Senti signora, sono quella del pillaggio Abbiamo fatto un piccolo pensionino Era il minimo, signora Il minimo per ricordare Quelli del sabato sportivo, Nardo Alla signora Rita, moglie del compianto Piero Corsi Gli amici del calcetto e non solo Che non ho soltanto il calcetto Lo ricordano con grande affetto La sua figura resterà sempre impressa Nella nostra memoria e nel nostro cuore Grazie Dio Grazie mille Grazie mille Grazie mille E quando diceva che la gente di qui è diversa Aveva ragione Lui era innamorato di Nardo Era innamorato Senta dei cangi Senta dei cangi E c'è ancora scritto il suo nome all'angolo Quello di mio papà Sì Diero e Agnello C'è ancora Vabbè Solo voi potete fare queste cose Aspettate come vedi dal mese Perché noi non ci arriviamo Vabbè Viene d'accordo signora Grazie Grazie ancora Finita veramente Arrivederci Grazie mille Senti Grazie mille